Ragazzi, nuova arma giunta su Fortnite Scusate per il mal di gola Però sono raffreddato Ah, povero Calpi, sono un uccesso Eh, non lo so che cos'è successo, signori Non lo so Oh, c'è uno da me, c'è uno da me Bravo Anche uno qua davanti, raga, 10 HP Calpi, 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 calpi Dammi, no, per favore Hai visto l'azione che ho appena fatto? No, io voglio un replay all'alentatore con tutte le... Oh my god Vabbè, sembra costire play Basta costire play, la c'è Ma, ma, vattene l'idea dell'azione Ah, mi sta investendo un tizio in Lamborghini Vabbè, comunque raga, questa qua è anche la settimana Di quest'arma strana Quella che lanci i legni Quindi oggi proveremo a vincere quasi solamente Con quell'arma, cioè, usando l'attività Io ho già fatto una bella kill Aiuto, aiuto raga, per favore Aiutatemi L'ho ucciso, l'ho ucciso Oddio, ragazzi, ma quanto kill sto facendo? Sono già tre Mamma mia Braga si è ripreso dopo che ha fatto la gara Eh, sì, sì Eccolo Ah, è Maggie È Maggie, è Maggie Come Maggie? È Maggie davvero Ammazzatelo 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 No, mi hanno finito Placcio ti prego Eh, pezzo di schifo Poco, poco dopo Maggie arabo Ma vai a dormire Maggie arabo Invece di insultarmi che c'è uno da me Ma è morto Perché Maggie non hai dato a skin? Eh, perché ieri abbiamo fatto l'altro video E mi sono sbagliato, ok? Ok, molto, molto grave Tira mezzo e tantissima gente Ho visto, braga Oh, guarda, guarda il lanciosegaci Ma porca, manca Ma rimangono lì le lame? Vedo le lame ero tanti che salgono sulla montagna Ma che cavolo è? Oh mio Dio Eccolo Ma cos'è una motosega? Non ho capito io Sì, è una motosega Buongiorno, braga Buongiorno Eh, non l'avevo ancora capito Infatti, volevo... Se volete restare calpi potete, eh Ma infatti, sono morto da 30 minuti, raga Sono vivo E ora si ammazza questo tizio Ragazzi, ammazzatelo Arrivano da voi Arrivano da voi Eh, dove? No, da me arriva Che da voi? Aspetta... Ah, sta volando pure Aiuto No Basta ragazzi, via Via, ho dato fuoco a tutto qua Ma perché? Perché ragazzi, guardate cosa faccio io Bella Bella Azione Oh Io mi finiscono Cioè, ma se... Ti sta bene, ti sta bene Cioè, il bello che io oggi voglio fare i complimenti a Braga Hai rovinato tutto Cioè, ti ha fatto già 5 kill E appunto, hai fatto cagare dopo Vabbè, io vado con le... Oh, l'ho distrutto con la lama Morto No, raga Dobbiamo prendere una lama testa Che così facciamo la mappa piena di lame rotanti Io ne ho due Me la fai vedere un attimo Per piacere che non so Dopo lo lancio Guarda Guarda quanto va avanti Anzi Guarda cosa ho appena scoperto Sei morto Vai, vai, vai Oddio, ne puoi lanciare di più Far my match Ma che cavolo No, raga, what? Hai fatto qualcuno a caso? Ma ragazzi Ma cos'è sta roba? Oh mio Dio Allora, raga, però Dobbiamo restare Braga Facciamo scop... Bravissimi Dobbiamo restare Calpi e Braga Occhio a Placet Ma tu hai trovato la flergan Non mi hai detto nulla Ehm... Non mi hai detto nulla Va bene, l'ho trovata Maggie Comunque non mi avete detto nulla Ma l'ho trovata io Ma l'ho usata io Ma devi dirlo almeno che l'hai trovata Scusa C'è di dirlo Raga, ho trovato la flergan Calpi ho trovato la flergan Eh, adesso, adesso Non puoi dirlo adesso Devi dirlo appena la trovi Ragazzi, preimperati Lancia segaci È il momento Non c'erò io Ma siamo soltanto di voi Vai, vai, vai Lanciate i segaci Ma non abbiamo Ce l'hai solo te Ma come no Ah, io raga, l'ho distrutti Con lancia segaci Gli ho fatto un botto di danno Adesso, sta un attimo Calpi di chi Dove siete esattamente Cosa? Voi dove siete? Ma tu scusa Tu non sei da noi Ma stai scherzando Siete sempre lontani Dei mag Ma infatti Colpa nostra Ma aspetta Morto 1 Morto 2 Perfetto Non lo capisco Non ci tengo a dirlo Vai, fai Ragazzi Non è che io ti Lancia seghe Se Vedevi lanciare Lancia più seghe possibili Ma posso anche caricarlo al massimo Eh, sì Oh, fermo Fermo Ti fai scodere Sta fermo Pazzo E poi c'è la rega Ma questo è quello Che lo cecchino Lo cecchino malissimo L'ho distrutto Quello sul cinghiale Bravo Oh, c'era un altro Raga, l'ho distrutto L'ho ucciso L'ho ucciso Bravo, braga Non sto capendo niente ragazzi Io lancio la panetta Ho 17 rivita Salvatemi Se col cavolo Salpi No, no, no C'è troppa gente E poi ci sono tosti Rega, eh Sì Placcia diciamo che È abbastanza lontana Io lo sono pervenuto Però ragazzi Ho fatto una bella Macchinata Con la musica Ma lo hai distrutto un altro Morto Ma raga Ma quante persone ci sono Eh, appunto Oh mio Dio Ce n'è uno qua davanti a me Ahia, ahia Sono arrivato ragazzi Buongiorno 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 Sopra Aspetta che gli lancio la flergan Fatelo cadere Fatelo cadere L'ho morto L'ho morto Bravo L'hai matato L'ho morto Oh, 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 oh C'è un tizio con la spada laser Pure Oh mio Dio Quanto persone Siamo diventato forte E se i giochi insieme No, infatti Stanno il lupo Che hai creatato questo qua? Vai, vai, vai Ragazzi c'è un lupo che mi attacca Sì, è proprio quello il problema E non 40 persone Il problema è il lupo Un altro, un altro, un altro Un altro, un altro No, Maggie non moriti Arriviamo ad aiutarti Cucciolo Calpi sulla destra Mi ha morto lo school trooper Un tizio Un bot Un altro, una bestia Con la flergan Calpi hai intanto me Io ti odio Non ho intanto te Hai intanto me Non ti ho intanto io Ti hai intanto me Aiutatemi Fermo, fermo Non dobbiamo litigare Durante il fight Ok, ok Calpi non mi hai intanto Oh, bravissima Non ti hai intanto davvero È stato un altro tizio Ah, ah, ah Calpi Intanto molto easy Crackata Aspetta Aspetta che arrivo No, per me è un problema Per me è solo Non lo pusho da solo Non lo pusho da solo BAM, craccato Ma l'avevo già craccato io Ma città me lo dici BAM, 40 white Faccio oggi non mi piace Gli tichi troppo No, arrivo subito Arrivo subito Allora Ho bisogno di spaccare tutto Si è rinforzato tutto Qua non ci piace Non è finito Vado di flergan Abbassa Morto Sciolto Ma con tutte queste persone C'è un po' di lancia seghe Quello lì Non c'è niente Non c'è Ma sono scoperte tutte Scoparite Ah, c'è un altro Quanta gente c'è Ho mangiato vivo Bravo Bravo Morto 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 Avevo Maggiato anche me Vivi ragazzi No, raga Noi moriamo Io c'ho 3 HP Ma come moriamo Tra abbiamo fatto 6.000 kill Aspetta che Vado di brutto Guarda di brutto Guarda come si fa Vai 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 Vengo Team Sì Non è l'ultimo Bravolo Scusate Bravolo Bravissimo Calpi Maggi mi puoi restare Per favore Lasciano morire Plasti Tanto strassi Non serve Non serve Al team Non serve Al team Vabbè ragazzi Ho capito Qua si entra in tecnica Plasti Vai Vieni qua Campi Non posso Sono morto Vai Calpi Allora Questa notizia Fermo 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 Ragazzi Ve lo dico Sono forti Per esperienza Ve lo sono Plasti Non ho paura Sono in troppo Aspettate Sono 2-2-1 Qua davanti Qua davanti Ma porca vacca Ma quante persone ci sono Raga Non è possibile Oh mio dio Oh mio dio Ho messato di nuovo Perfetto Raga Il mio compagno di squadra E' morto Io l'ho treccato Tranquillo Ci sono io Già la partita E' già vinta E' già scappata Direi Oh bella giocata Questa Oh l'ho bruciato Di brutto Allora cade cade Adesso mi sfugge Non è facile Ragazzi Sono contro Sono contro E' uno contro Uno contro Uno Mi servono delle cure Da Plasti Ci sono di sicuro Io ho shieldine Basta Dillo domani Plasti Mamma mia Se ne sono rubati Se ne sono rubati Però rompino Questa Ravires Capo va con Ravires Ravires Andale Andavia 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 Andas via Aspettate State sfermi Che fai Non ce la fa Non ce la fa Non ce la fa Non ce la fa Oh basta Non vi riesco Non vi riesco Dell'anno E ragazzi E ragazzi Questa è tosta Ma ragazzi Non è male Hai pochi male Te lo dico Bravo Viking Bravo 35 Buono Vieni Vieni Edita Se c'hai le palle Vai di Barrett Barrett E prendi il muro Ce lo scarico Questo Entrani col Barrett Non ho il Barrett Basta Carica il Barrett No Sei morto Ah mi sa No Sale Ma è ovvio che sale Calpiscao Avvenite i maz Ah Ah Calpiscao Brain Ah Stai zitto Allora sei safe Giocatela con calma Ok giocamela con calma Buttati Aggrappati Bia brutta L'ho giocata male Fermi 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 Raga Ho l'ansia Ho l'ansia Che ansia Fermi tutti Fortamente È la mia vita No Grande giocata Grande No raga Allora Vabbè Non è andata male Abbiamo lanciato Abbiamo lanciato Le seghe rotanti Per tutta la mappa Comunque è stato divertente Io vi ringrazio per la visione Noi ci vediamo in un prossimo video Ciao ciao